Range Rover Sport, unica, spettacolare, passionale, emozionante, senza compromesso alcuno. Range Rover Sport è il SUV più dinamico di sempre, che ridefinisce il concetto di eleganza e sportività attraverso un approccio modern luxury. Le superfici della carrozzeria rispecchiano la potenza e le prestazioni dell'auto, mentre i fare, la griglia e il parourto inferiore comunicano. Sicurezza e stile interni trasmettono calma, tranquillità anche nelle condizioni di vita più estreme, grazie a un design minimalista e all'utilizzo di materiali sostenibili. Una guida istintiva, dinamica e coinvolgente, abbinata ad un controllo incredibile. Range Rover Sport, pensata per rispondere a qualsiasi sfida, grazie alla gamma di motori Plug-in e Mild Hybrid. Sport Range Rover. Emozione infinita. spentata. Itima. Grazie a tutti.